Muscone Eccomi Prego Devo levarmi tutto? Tranne mutande e calzini No, i calzini no, mi vuole proprio umiliare Non si preoccupi, tanto non la vedo Qualcuno ha perso una sciarpa C'è del rosso, vero? Dare un colore alle cose mi aiuta a vederle Per voi è un po' più difficile Siete per forza di cose più legati all'apparenza Tutto bene? Perché ce l'hai in una faccia quando sei rientrato Solite rotture Non ci credo La ceca, com'è? Non è niente male Ti ricordi quel discorso sui colori che abbiamo fatto? Gli ha fatto venire in mente l'idea per uno spot di una macchina Prego una cena Mio ex marito diceva sempre che non si esce mai con i pazienti Per che cazzo non mi rispondi al telefono? Sto facendo volontariato Volontariato? Sì, con una ceca Ogni tanto le do una mano, poveretta La ceca è il pubblicitario Ma quanto pensi che durerà? Senti libertà La ceca è il pubblicitario